Edra Production Isole Sparse Renata De Paoli da Vicenza lunedì 4 ottobre 2010 Piccola pubblicità per Solange Maria Socoli, il suo sito meraviglioso Poeta e cantora brasiliana veneta da tre generazioni in Brasile Dedichiamo a Eila questa sua poesia tratta dal suo meraviglioso sito Come potete vedere che scorre, vi invitiamo ad andare a vederlo E se ci ama www.solesoccoli.com Da Cantilene Filastroche Dall'autunno del 1994 Cantilena Esecutore Viado Socol Lidia 14 Valentino Evangelista Casca RS Oh mamma mia, non vi porti per male Le canzon le se fate per cantar E per cantar le se fate apposta Oh mamma cara, sta canzon ze vostra Oh rondinella che te ve sul mar Dammi la pena Detto bene e alle Che vuoi regalartela A me mamma Oro sinol Che te sei cantar E il tuo bel canto vorrei imparar E il tuo bel canto E il tuo rime è bene Che in alto Te fendare Fin alle stelle Grazie, alla prossima Grazie, alla prossima